Sono terribilmente in ritardo Speriamo che il traffico ci aiuti E la fantastica Los Angeles Attendo il verde con impazienza Per poi non scattare perché perdono quegli altri E a suon di rock mi preparo a questa ennesima interpretation Sperando che l'inquadratura sia buona come ieri Piazzo il flip Posizione verticale All'interno della cassa E dovrebbe funzionare Ora verifico Ok, non ho registrato neanche questa volta Ci deve essere qualcosa che non va Hi, here again the video diary of an actress An Italian actress in Los Angeles We rock baby, we rock And even if the present is so bad today I rock baby Yes I do And the traffic I rock baby, we rock baby, we rock baby I rock baby, we rock baby I rock baby, we rock baby It's increasing But I'm no scare It's not a gamble of cars And we rock baby, we rock baby Oh make me laugh No way dog Grazie a tutti.